Il progetto Generare il futuro parte dal Forum Nazionale delle Famiglie e dalle ACLI di Roma, che hanno avviato un percorso formativo di laboratori rivolto principalmente ai giovani. Questo progetto è nato per facilitare e accompagnare i ragazzi che fossero ancora studenti o quindi usciti dalla scuola ma in cerca di lavoro a approcciare il mercato del lavoro per facilitare il loro accesso al mondo del lavoro. Gli iscritti sono stati circa un centinaio, impegnati da dicembre a febbraio in attività laboratoriali condotte da formatori. Tutte quelle competenze trasversali che devono essere acquisite dai ragazzi oltre alle competenze professionali sono state poi la materia che è stata svolta nei laboratori. La tappa conclusiva di questo percorso sarà a Genova. L'obiettivo principale è quello di non scoraggiare i giovani in un contesto che, seppur difficile, offre delle opportunità che vanno ricercate. Questa società in realtà non li facilita sia nel momento in cui apprendono sia nel momento in cui devono affacciarsi al mondo del lavoro, e quindi è anche sempre più competitiva e quelle competenze trasversali proprio di comportamenti e atteggiamenti non te li insegna nessuno, e quindi ci deve essere comunque qualcuno che non li fa perdere per strada. Noi nel nostro piccolo abbiamo cercato di farlo con questo progetto. La famiglia basa molte delle proprie scelte sul lavoro, la cui precarietà rende difficoltosa la stabilità dei nuclei familiari stessi. Una famiglia, quando non ha speranza, non ha certezza, direi gli subentra la paura, e la paura blocca. Se la famiglia non ha certezze, non ha speranze, non ha fiducia, non ha lavoro, come fanno questi giovani sposi a pensare ad avere oltre a un figlio magari anche il secondo? Quindi la denatalità, anche quella, in parte dipende da una certezza che il lavoro ti dà e che ti dà una speranza nel futuro.